Ciao amore, quanto sei bella! Ora facciamo il passaggio e prendiamo anche questo Tu dici? Sembra più spaventatino Ok, passaggio fatto, li ho messi nel nostro trasportino, ora li portiamo a casa Raffreddato cotto pure lui, vero amore? Il rossino è proprio raffreddato cotto Cotto, cotto, cotto Ovviamente sembra grandissimo, invece è piccolissimo Combinato malissimo Ora lo pulisco che è raffreddato cotto e inizio gli antibiotici subito, antiparazzitari Guardate come è ridotto Guardate Povero piccolo Combinato malissimo Vieni qua amore, vieni qua che ora ti pulisco L'identica mistral, proprio precisa, precisa, precisa E' bellissima, rosa, bianca, grigia, stupenda, buona, bellissima Ora iniziamo le orecchiette, pulizie antiparassitari Del piccolino l'ho già sistemato Ovviamente è piena di pulci, di grasso di macchina, anche lei Però avrei bisogno di due mani e pulcini che minavano qui ora mentre la stavo pulendo Appena iniziato a strofinare Andate che meraviglia di gattina Vai a mangiare Piccolina Vieni qua amore Bello piccolina Ti ho messo qua per farti vedere che è quella all'arretiera Puoi andare andina Vieni qua amore, vieni Ora l'ho preparata la lettiera, dovevo farti vedere dove era Ok Ora mancano i crocchi No, dove va? Il piccolino ho preso ieri sera Aspettate Aspetta amore, stai fermo 730 grammi Già sembra meglio Già sembra meglio con l'antibiotico È raffreddato cotto e non respira però è meglio Ora, questa piccola meraviglia Guardate quanto è bella 735 Perfetto Ok Perché ci sta proprio bene Perché è il color miele E questa ci vuole un nome speciale Perché guarda che meraviglia che è Questa è una cartina che forse in video non rende Ma vi assicuro che è stupenda Guardate qua Grigia, rosa e bianca Sembra una topolina E gli occhietti verdi Ma la natura qua come se è sbizzarrita amici Guardate che meraviglia Color cipria, grigio, bianco Quanto l'hanno fatta bella Quanto l'hanno fatta bella questa topina Questa topina piccolina Qui c'è il miele Che sta molto, molto meglio Sta facendo tre antibiotici Stomorgilla, sinuloxer e rocefin Proprio non respirava questo gattino Stava proprio morendo Ora sta molto meglio In più l'antinfiammatorio Guardate che meraviglia Non è bellissimo La luce è brutta perché sera Ma è meravigliosa Poi piccolino, buono, dolce Guardando tutti che giocano Era morto Era morto questo piccolino Vero amore Si fa fare tutte le punture, le pilloline Ora andiamo a fare la pappa E tanta cacca Guardate quanto è piccolino Ancora non pesa Nemmeno 900 grammi E ha ancora 800 Qua abbiamo la meravigliosa iride Ma quanto è bella e buona Questa gattina Ma ti giuro Bravissimi Bravi, buoni Dolci, affettuosi Gentili, morbidissimi Qua c'è miele Un'altra dolcezza Meravigliosissimo miele Belli Guardate che bella Guarda come si stira lei Questo cuscinetto per lei e l'America Dopo quello che ha patito Miele, girati Fatti vedere quanto sei bello, amore Fatti vedere, miele Quanto sei bello, amore Miele Che buono, miele Miele e iride sono buonissimi I due fratellini Buoni, buoni Ci abbiamo queste due coppiette Iride e miele E Ali e Babà Che sono una meraviglia Una meraviglia Beh, l'amore c'è il flash Ha ragione